puoi saper gestirlo. They have given you this to God. E tu devi onorare il suo nome. You need to honor His name. Senza Cristo non c'è salvezza. Without Christ, no salvation. Se Cristo non è nella tua vita, non c'è salvezza. If Christ is not in your life, no salvation. Il paradiso per te sarà chiuso. You are paralyzed with the Lord. Ma non è questa la volontà del tuo Dio. But it's never the will of God. Lui non vuole chiudere il paradiso per te. He doesn't want to close the paradise for Lui us. vuole aiutare te a cambiare la tua He situazione. want to help you change your situation. Lui vuole aiutare a te a cambiare la tua vita. He want to help you to change your life. Lui vuole manifestare la sua grazia nella tua vita. To manifest His grace in your life. Perché Lui è un Dio vero. Because He's the true God. Apri il tuo cuore a Gesù. Open your heart for Christ. Apri il tuo cuore a Gesù. Open your heart for Christ. Apri il tuo cuore a Gesù. Open your heart for Per Christ. te Cristo è venuto per salvare a te. Jesus came for your sake, to save Lui ha you, lasciato ogni cosa per te. and left everything for your sake. E oggi abbiamo dimenticato il nostro Creatore. But today we have forgotten our Maker. Perché abbiamo tutte le cose che ci servono. Because we have many things. That Quando c'è un problema abbiamo un dottore vicino che ci aiuta. Because there is a problem, we have a doctor that will help. Quando abbiamo fame compriamo delle cose che vogliamo. If we're hungry, we know what to do. E così abbiamo tutto e abbiamo dimenticato colui che dà tutto. But in this way, we have all, and we have forgotten the giver of all. Così Gesù ti sta ricordando. Jesus is remembering you. Mangia bene, vive bene. Eat well, live well. E lui ti aspetterà il giorno che tu lascerai questo mondo. But it's expecting the very day you leave Ci this sono world. due strade. There are two ways. O tu sarai in paradiso Either you're in paradise, o tu seguirai Satana che si è ribellato contro il suo creatore. or you follow the Satan, the one that rebel against God. Ma non è la volontà di Dio per te. It's never the will of God for you. Così Dio gli sta dicendo non chiudere il tuo cuore all'Evangelo, That is why God is saying, don't close your heart. non chiudere il tuo cuore a Gesù Cristo, Don't close your heart for Jesus. non chiudere il tuo cuore a Gesù Cristo. Don't close your heart for Jesus Christ. Noi siamo qua per presentarvi Gesù We are here to present to you Jesus. e lui ha detto che lui sta per tornare. It's the one that said is coming back. Sei pronto a cogliere Gesù nella tua vita? Are you ready to meet Jesus in your life? Sei pronto a lasciare tutto per seguire Gesù? Are you ready to leave all and follow Christ? O tu hai vergogna di seguire Gesù? Or you are ashamed to follow Christ? Tu stai dicendo ma che cosa diranno la mia famiglia? And you say, what would my family say? Che cosa diranno i miei amici? What would my friends say? Che cosa diranno le persone che mi conoscono? What would the ones that know me say? Non diranno nulla perché davanti a Dio, Dio ti giudicherà. Don't say anything because in the presence of God, He will E judge. nessun familiare sarà vicino a te per giustificare le tue opere. No one will come closer to judge your operation. Nessuna persona sarà lì per giustificare quello che tu hai fatto. No one will be there to bear witness of what you have done. Ognuno di noi si presenterà davanti al suo creatore. Every one of us must present himself in the presence of God. E tutto quello che lui ha fatto in questa vita si presenterà davanti a sé. Whatever you have done in this earth, you will present it in His presence. E così ognuno di noi saremo giudicati secondo il modo d'agire. And this way, every one of us will be judged according to the way we live. Le tue opere non ti salverà. Your operation does not save you. Ci sono le persone che dicono che io non faccio male a nessuno. There is people that say, I have not done anyone wrong. Io non ho problema a nessuno. I never created problems to anyone. Io ho un cuore buono, My heart is very free. non faccio male a nessuno, Doesn't do bad to sono me. gentile Very, very gentle. e io voglio ricordarti, I want to remember you. la tua gentilezza non ti salverà, Your gentleness cannot save you. perché è soltanto Cristo che salva, There is only Christ that saves. è soltanto Gesù Cristo che salva. Only Christ that saves. Se Gesù non è nella tua vita non sarà mai salvato. If
Jesus is not in your life, you cannot be saved. Se Gesù non è nella tua vita non sarà mai salvato. If Jesus is not in your life, you cannot be saved. Se Gesù non è nella tua vita non sarà mai salvato. If Jesus is not in your life, you cannot be saved. Accetta Gesù come tuo Signore e Salvatore. Accept Jesus as your personal Savior. Accetta Gesù come tuo Signore e Salvatore. Accept Jesus as your personal Savior. E Lui salverà la tua vita. He will save your life. Lui salverà la tua anima. He will save your soul. Oh, popolo di Siracusa, ascoltate la voce del vostro Oh, Creatore. people of Sarakusa, listen to the voice of your Maker. Ascoltate la voce di colui che regna. Listen to the voice of the one that reigns. Ascoltate la voce di colui che vi giudicherà un giorno. Listen to the voice of the one that will judge you one day. Se non avete Gesù nella vostra vita, If you don't have Jesus in your life, senza Cristo nella vostra vita, without Christ in your life, la vostra storia sarà finita. your story is finished. Senza Cristo nella vostra vita, Without Christ in your life, senza Cristo nella vostra vita, without Christ in your life, non potete vivere una vita di pace. you cannot live a peaceful life. Ogni tanto noi viviamo una vita coperta Several of them were living a long life. e noi senza sapere We without knowing che la salvezza that salvation, è un prezzo a pagare. that is a price that will have been paid. È un prezzo a pagare. A paid price. Se tu non hai Gesù nella tua vita, If you don't have Jesus in your life, tu puoi mangiare, you can eat, fare tutte le cose, do whatever you want to do, fare tante cose, do many things. ma senza Cristo nella vostra vita, But without Christ in your life, la salvezza non entrerà nella vostra vita. the salvation cannot enter your life. E così noi vogliamo ricordarvi That is why I want to remember che you. la grazia di Dio That the grace of God, è una grazia che cambia le cose, the grace that changes things, che cambia la storia. that changes the story. Se noi abbiamo Gesù, If we have se Christ, noi crediamo a Gesù, if we believe in Christ, Gesù ti porterà in cielo. Jesus will take you to heaven. Gesù ti porterà in cielo. Jesus will take you to heaven. Senza Gesù Cristo Without Jesus Christ, non c'è salvezza. no salvation. Tu puoi mangiare, You can eat, fare la festa, no festival, fare tante cose, no benefits. ma se Cristo non è nella tua But vita, if Christ is not in your life, se Cristo non è nella tua vita, Christ is not in your la life, salvezza non entrerà nella tua the vita salvation cannot e tu non potrai mai vedere il cielo. You cannot see heaven. Tu non potrai mai vedere il cielo, You cannot see heaven. perché noi vogliamo proclamare questo Gesù. Noi vogliamo proclamare questo amore di questo Dio creatore. Ricordati che qualcuno ha pagato il prezzo. Cerca Gesù Abandon your sins, seek for Jesus. e Lui salverà la tua vita. He will save your life. Lui salverà la tua anima. He will save your soul. Lui ti aiuterà per il tuo futuro. He will help you your future. Lui darà la stabilità nella tua He confusione. will give stability to your confusion. Quando tu sei solo nella tua camera, When you are alone in your room, quando tu vedi le cose a buio, when you see darkness, è di là che Dio vuole operare nella tua vita. that's when God will operate in your life. Lui vuole manifestare la sua grazia nella tua He vita. will manifest His grace in your life. Lui vuole apportare la sua grazia nella tua He vita. will tell you His grace. Così questa è l'opportunità per te. That is why today is an opportunity. La grazia di Dio sta camminando da questa piazza. The grace of God is walking in this place. Noi dobbiamo presentarvi questo è Gesù, We want to present the Lord Jesus, colui che sana. the Savior. Lui ha lasciato il cielo. He left heaven. Lui è venuto da questo mondo He came to this world per rivelare il regno del cielo. to prepare the kingdom of heaven. Lui ha presentato il suo regno. He presented His reign. Ha detto il mio regno non è di questo mondo. He said, my kingdom is not like this E one. Gesù ha detto che io sono andato Jesus said, I am going per preparare un posto. to prepare a place. Quando io sarò, Where I am, vi porterò con me. that is where you will be. Se tu non hai Gesù, If you don't have Christ, non vedrai mai il paradiso. you cannot sit in paradise. Se tu non hai Gesù, If you don't have Jesus, l'inferno ti aspetterà. the hell will wait for you. Ma
Gesù non ti ha creato per andare in inferno. But Jesus did not create you to go ahead. Non ti ha creato per andare in inferno. You are not created to go ahead. Gesù ti ha creato per andare in cielo. You are created to go heaven. Lui ti ha creato per andare in cielo. You are created to go heaven. Così lui sta manifestando la sua grazia. That is why it's manifesting His grace. Lui sta manifestando la sua grazia per dirti che lui sta tornando. His grace telling you that it's coming back. Non chiudere il tuo cuore come Israele ha chiuso il suo cuore. Don't close your heart like the people of Israel. E lo Dio l'ha messo sotto maledizione. God will bless you and your sickness. Dio vuole salvare la tua anima. You want to save your soul. Se tu accetti Gesù nella tua vita, You accept Jesus in your life. se tu credi a Gesù Cristo, If you believe in Jesus. la salvezza di Dio si avvicinerà nella tua vita The salvation of God is close to your life. e Lui cambierà la tua situazione. He will change your situation. Gesù è colui che cambia. Jesus is the one that changes. Se tu hai Gesù, devi essere sicuro che Lui cambierà la tua vita. If you have Jesus, you have to be sure that He will change your life. Gesù cambia la vita. Jesus change your life. Gesù salva. Jesus saves. Se tu hai Gesù, If you have Jesus, tu sarai salvato. you will be saved. Noi vogliamo presentarvi Gesù, We represent you, colui che salva. the Savior. Se tu apri il tuo cuore, Lui salverà la tua anima. Open the heart to save your soul. Se tu apri il tuo cuore, Lui salverà la tua anima. You open the heart and you save your soul. Apri il tuo cuore e Lui salverà la tua anima. Open the heart to save your soul. Credi a Gesù Cristo Believe in Jesus. e tu avrai la vita eterna. You have eternal life. Senza Cristo non c'è salvezza. Without Christ, no salvation. Senza Cristo non c'è salvezza. Without Christ, no salvation. Cristo ti salverà. Jesus saves. Cristo guarirà la tua vita. Jesus heals your life. Lui toglierà ogni buio della tua mia vita senza Cristo. Walking without Christ, Facciamo delle cose che non glorificano Dio. doing everything that doesn't glorify God. Finché un giorno Dio ha toccato la mia vita e mi ha cambiato. Until one day God touched my life, I changed. E io ero condannato senza Cristo. And God compared to without God. E Gesù ha cambiato la mia vita. But Jesus changed my life. E mi ha tolto le condanna e mi ha dato questa vita. All the condemnation brought life to me. E noi dobbiamo presentarvi Gesù. I want to present you. Se tu accetti Gesù tu sarai salvato. If you accept Jesus, you will be saved. Se tu non accetti Gesù non sarai mai salvato. If you do not believe in Jesus, you Perché will be Lui è saved. colui che cambia la storia. Because He's the one that changes the story. Lui vuole cambiare la tua He situazione. wants to change your situation. Lui vuole cambiare la tua vita. He wants to change your life. Lui vuole manifestare la sua grazia nella tua He vita. wants to manifest His grace in your life. Accetta Gesù nel tuo cuore. Accept Jesus in your heart. Gesù sta per tornare. Jesus is coming back. La stessa cosa che è successa nel tempo di Noè. Something that happened during the time of Noah. E Noè si è messo nella strada per dire che Gesù sta tornando. Noah went to the road and telling them that Jesus, God is coming back. Lui si è messo per dire che la fine sta arrivando. Noah told them the end time has Ma come. nessuno voleva sentire. But no one believed him. Le persone erano occupate della loro vita. Everyone being their life. Facevano quello che loro volevano. Doing exactly what they wanted to do. Finché la fine è arrivata. Until the end time. E se tu non hai Gesù nella tua vita, You don't have Jesus in your life. quando arriverà la fine, When the end time comes. quando arriverà la fine, When the end time comes. tu non vedrai mai il cielo. You cannot see heaven. La condanna di Dio c'è a te. And Jesus don't want to continue. Gesù ti ama. God loves you. Lui non vuole che tu possa andare a soffrire in inferno. He don't want you to suffer in hell. Lui ti dà ancora l'opportunità della salvezza. He's giving you opportunity of salvation. L'opportunità della salvezza è in questa piazza. Opportunity of salvation is here. Tante persone hanno delle Bibbie ma non le leggono mai. Many people have Bibles, they don't read it. E se tu non leggi la Bibbia non vedrai mai la salvezza. If you don't read Bible, you cannot see salvation. Noi abbiamo tante Bibbie che abbiamo messo da parte, abbiamo dimenticato Dio. Vive la tua vita, dimentica Dio, un giorno Lui ti dimenticherà. Popolo di Siracusa, risvegliatevi. Gesù sta per tornare.
life. Se tu non hai Gesù, tu andrai in pericolo di vita. If you don't have Jesus, you live a dangerous life. Tante persone non credono all'inferno. People don't believe in hell. È una strategia che tu, dopo la tua vita, tu andrai a incontrare l'inferno. But it's a good strategy that after this life, you confront hell. Che cosa ti ha servito a non credere a una cosa che esiste? What will let's have if you don't believe something that exists? E così noi vogliamo ricordarvi all'amore di un Dio creatore. Also, I want to remember you about the power of your name. Lui vuole salvare a te, You want to save, lui vuole salvare la tua vita, so save your life. salvare la tua anima. Ascolta la sua voce. Gesù è colui che salva. Gesù è colui che salva. Se tu credi a Gesù tu sarai salvato. Apri il tuo cuore a Gesù e ti salverà. Lui cambierà la tua vita. Lui cambierà il tuo futuro. Perché lui è un Dio vero. Gesù è venuto per salvare. Se tu apri il tuo cuore lui ti salverà. Non pensare che andare in chiesa ti salverà. Gesù nella tua vita ti salverà. Noi vogliamo presentarti Gesù. Lui è colui che regna. Se tu credi a Gesù, la tua salvezza sarà sicura. Se tu non credi a Gesù, tu hai già firmato la tua condanna. E Gesù non vuole la tua condanna. Lui vuole manifestare ancora una grazia per te. Una grazia per te stasera. Lui vuole manifestare ancora la sua potenza nella tua vita. Lui vuole salvare a te. Salvare la tua anima dell'inferno. Perché senza Cristo c'è l'inferno che ti aspetta. Senza Cristo c'è la morte per sempre che ti aspetta. Con Gesù Cristo tu entrerai in paradiso e tu sarai con lui per sempre. Tanti hanno dimenticato che esiste un Dio e lui ci ha mandato per dirci che lui ti ama. Non cercare a farti del male perché Gesù ti ama. Lui ama la tua vita. Così lui è venuto per salvare la tua anima. L'anima è la cosa più importante della tua vita. Perché senza Cristo non vivrà la tua vita in pace. L'nemico verrà per creare danno nella tua vita. E Gesù vuole salvare a te. E Dio possa venire alla tua vita. Adesso noi canteremo, loderemo il nostro Dio e dopo questo continueremo la nostra predicazione. Perché noi vogliamo presentare un Gesù vivente. Lui che ama, lui che salva. Noi siamo una chiesa evangelica. Noi crediamo nella potenza di Dio. Noi crediamo alla salvezza. Così noi siamo qua e crediamo all'opera che lui sta facendo in mezzo a noi. Se tu credi in Cristo Gesù, la salvezza è sicura. Se tu non credi in Gesù, la tua condanna è già. Gesù sta per tornare. Gesù sta per tornare. Com'è la tua vita? Dove tu passerai la tua eternità? Dove tu passerai la tua eternità? Senza Cristo non c'è salvezza. Senza Cristo il tuo futuro è della condanna. E Gesù non vuole condannare te. Lui ha pagato un prezzo troppo grande per non condannare. Noi stessi condanniamo le nostre vite. We ourselves condemn our lives. Se noi rifiutiamo Gesù, If we refuse Christ, se tu rifiuti Gesù, if
If you refuse Christ, finito per te. your life is finished. La condanna scenderà nella tua vita. The condemnation comes down to your life. Perché Gesù vuole salvare te. Because Jesus wants to save you. Gesù vuole salvare la tua vita. Jesus wants to save your life. Gesù vuole manifestare la sua grazia nella tua vita. Jesus wants to manifest His grace in your life. Così Lui ci ha mandato qua per ricordare a te il suo amore. He has sent us to this place to remember you of His love. Siamo qua per ricordare a te l'amore del tuo Dio We creatore. are here to remember you the love of the Maker. Gesù ti ama. Jesus loves. Gesù ti ama. Jesus loves. Adesso noi loderemo Dio Now we worship our e God. dopo continueremo. After we continue. Nel nome di Gesù. In the name of Jesus. Padre.
darò, contemplando la grandezza del tuo amore, possandomi ai tuoi piedi adorerò, ricevendo la tua grazia nel mio cuore. Io so che c'è potenza nel tuo sangue. In quel dì i miei peccati hai perdonato ed io dichiaro Gesù, nome al di sopra di ogni altro nome. Non c'è nessun altro come mio Signore, morto per me al posto mio, risuscitò. Ritornerà, la sua chiesa rapirà, saremo con lui per l'eternità. A piedi della croce io starò,
terzo giorno, alleluia, lui ritornerà, la sua chiesa rapirà, staremo con lui per l'eternità. La parola di Dio è vita, The word of God is life. vita, Life. vita. Life. Nessuno di noi può andare contro la parola di Dio. No one of us can go against the word of God. Dio è spirito e verità. God has the true spirit. Quelli che l'adorano, The only one that serve him, l'adorano in spirito e verità. the worship in the spirit and in truth. A volte ci soffermiamo, ci fermiamo We stop e pensiamo, and think. ma cos'è l'eternità? The word is eternity. Dove devo trascorrere l'eternità? Where are we going to spend our Ci eternity? pensiamo a questo? Would you think this? Quando un'anima va all'inferno When the soul go to hell, non può uscire più. you gotta come back again. Una volta One hanno time, fatto vedere and I saw un documentario a e documentary. c'era qualcosa che gridava, qualcuno che gridava dall'inferno. Somebody crying, shouting in the E dice hell. sto male, I said, I'm sto sick. male, I'm sick. voglio un bicchiere d'acqua. And then a cup of water. Ecco, allora dobbiamo pensare Now listen, when you're a king, all'eternità. eternity. Che cosa giova What will happen all'uomo to a man se guadagna tutto il mondo if he got the whole world, e got the poi whole fa world, perdita dell'anima sua? and he lost the soul? Dove trascorreremo l'eternità? Where will you spend your eternity? Allora pensiamoci bene. Now think very well. È scritto in Giovanni capitolo 3 versetto 16. It is written in the book of John Dio ha tanto amato 3, il mondo for God so loved the che ha world, dato il suo unigenito figlio that he gave his only begotten Son. affinché chiunque crede in lui Whosoever believeth in non him perisca should not ma perish, abbia la vita eterna. but have eternal life. E noi siamo qui And we are here per parlarvi della vita eterna. to speak to you about eternal life. Gesù è la vita eterna. Jesus is the eternal life. E allora questa sera Now this evening, quando vai a casa, when you go home, se tu hai sentito il pastore predicare, if you hear us message, ha parlato poco fa, lui abbastanza, small time he was sai speaking. la parola di Dio If you have heard the word of God, sulla vita eterna, eternal life, questa sera, this evening, quando ritorni when you come back, a casa tua, your house, chiuditi nella tua retta segreta, close your door, enter into secret, and say, Gesù, Jesus, se esisti, to you as you are in existence. rivelati nella mia vita. Reveal yourself to my life. Io ti voglio conoscere, I want to know. io voglio venire con te, I want to come with io you. voglio stare con I te, want to stay with you. io voglio essere assicurata la vita eterna, I want to be sure of Gesù. eternal life, Jesus. io voglio vivere per I te. want to live for you. Vedi questo mondo? Sit this world. Quanta depressione, When there is quanta depression, sofferenza, suffering, chi si rifugia nella droga, some people go chi si into rifugia God. nell'alcol, Different things. chi nel divertimento, You gotta put stuff on that. ma alla fine But when they come back to house, si è tristi, it's sad, molto tristi. very sad, Sei triste nel tuo cuore, very sad in the heart. Gesù Jesus, ti vuole dare tanta pace. I want it, not peace. Gesù è amore. Jesus is love. Qualcuno dice, People may say, Gesù è stato un profeta, Jesus is just a Gesù è prophet. stato un guerriero, Jesus is a healer. Gesù non c'è più. Jesus no Gesù non vive. again. He doesn't live. Non è vero. It's not true. Gesù è Dio. Jesus is Lord. E Dio It's Lord. non ha né principio It's not just e né nothing fine. to the end. E se Dio ti parla If God speak, è perché ti ama. because He love you, Anch'io una volta and another time, ero smarrito, and somebody triste, sad, afflitto, afflicted, scoraggiato. discouraged. Ma io ringrazio il mio Dio. But I thank my God. Lo ringrazio, I thank lo God. ringrazio, I thank lo God. ringrazio. I thank God. Non ci sono parole Because this is per the word poter ringraziare that bring il joy mio Gesù. to my God. Senza di Lui Without Him, la mia vita
vita my life sarebbe stata inutile. is just nothing. Allora io ti invito, I am a winner. cerca Gesù, Seek for Christ. Lui ti ama, He loves you. il Dio ti benedica. God bless you. Apri il tuo cuore adesso. Open your heart now. Apri il tuo cuore adesso. Open your heart now. Affinché la sua grazia possa operare nella tua vita. There is grace to operate in your life. Lui vuole operare nella tua vita. They want to operate in your life. Lui vuole manifestare la sua grazia nella tua vita. To manifest His grace in your life. Adesso è il tempo della salvezza. Now is the time to be saved. Dio, scusa, ascolta bene. So I must listen very well. Adesso è il tempo della salvezza. Now the time to be saved. Dio vuole salvare la tua anima. God want to save your Apri soul. il tuo cuore. Open your heart. Non devi vergognarti. Don't be ashamed. Se tu vuoi fare la domanda, tu puoi avvicinare qua. If you want to ask questions, come very close. Nella nostra tenda noi ti risponderemo. We will attend to you. Ma dobbiamo presentarvi l'Evangelo di We Gesù. want to present to you the evangelism Dobbiamo of God. presentarvi la grazia di Dio. Present to you the grace of God. Lui è un Dio vero. We say we God. Lui è un Dio vero. True God. Lui è un Dio vero. True God. Gesù sta per tornare. Jesus is coming back. Dove tu passerai la tua Where will eternità? you spend your eternity? Dove tu passerai la tua Where will eternità? you spend your La eternity? voce di Dio è The voice of God is in this room. Lui sta parlando a He te. is speaking to you. Gesù aveva detto prima che lui ritornerà, Jesus said when He comes, lui parlerà al suo popolo. He will speak to His people. Noi sentiremo la trompetta We will hear the trumpet prima del ritorno di Cristo. before Jesus E comes. in questa strada Gesù sta facendo suonare la sua trompetta. In this room, Jesus is ringing His Lui sta trumpet. per tornare. He is coming back. Gesù sta per tornare. He is coming back. Dove tu passerai la tua eternità. What are you going to spend your eternity? Dove tu passerai la tua eternità. What are you going to spend your eternity? Gesù sta per tornare. Jesus is coming soon. Apri il tuo cuore. Open your heart. Lascia che la grazia di Dio possa entrare nella tua vita. Allow the grace of God to enter your life. E Lui ti salverà. He will save you. Salverà la tua anima. Save your soul. E sistemerà ogni cosa. And fix everything. Adesso noi canteremo per il nostro Dio. Now we want to sing to our God. Loderemo il suo nome. Worship His name. Perché il nostro Dio è un Dio reale. Because He's a living God. Lui è un Dio potente. A powerful God. Lui è un Dio vero. A true God. Noi ci prepariamo We are prepared per cantare con forza. to save by with power. E mentre che noi stiamo cantando, vi stiamo dando dei opustoli. As we are singing, we will give Him the chance. Gesù non cambia mai, Gesù non cambia mai, alleluia, Gesù non cambia mai, oh Yahweh, Egli è sempre lo stesso Dio, Gesù non cambia mai, Gesù non cambia mai, alleluia, Gesù non cambia mai, oh Yahweh, Egli è sempre lo stesso Dio, Gesù non cambia mai, Gesù non cambia mai, alleluia, Gesù non cambia mai, oh Yahweh, Egli è sempre lo stesso Dio, Gesù non cambia, cantiamo alleluia, cantiamo alleluia, alleluia, cantiamo alleluia, oh Yahweh, Egli è sempre lo stesso Dio, Gesù non cambia mai. Tappa le mani, e batti le mani, e batti le mani, e tappa le mani, e clap your hands, e batti le mani, e tappa le mani, e batti le mani, e clap your hands. Gesù non cambia mai, Gesù non cambia mai, alleluia, Gesù non cambia mai, oh Yahweh, Egli è sempre lo stesso Dio, Gesù non cambia, cantiamo alleluia, cantiamo alleluia, alleluia, cantiamo alleluia, oh Yahweh, Egli è sempre lo stesso Dio,
Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Clap your hands. Tutti lodiamo il Signore, io lodo mio Dio. Loderò Gesù, loderò. Tutti lodiamo il Signore, io lodo mio Dio. Loderò Gesù, loderò. Oh Jehovah, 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 Jehovah. Tutti lodiamo il Signore, io lodo mio Dio. Loderò Gesù, loderò. Tutti lodiamo Gesù, io lodo mio Dio. Loderò Gesù, loderò. Oh Jehovah, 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 Jehovah. Tutti suoniamo le trombe, ba la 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 la, ba la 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 la, ba la la la. Tutti suoniamo le trombe, ba la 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 la, ba la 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 la, ba la la la. Oh Jehovah, Jehovah, oh Jehovah, Jehovah, oh Jehovah, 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 Jehovah,
power, superpower. Pepele, pepele, oh, pepele. Casa, pepele, pepele, oh, pepele. Ikeza, pepele, pepele, oh, pepele. Escola, pepele, pepele, oh, pepele. Evangelismo, pepele, pepele, oh, pepele. Oh, Yesu, yaka. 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 Probleme via, preoccupazione via, ansia via, Satana giù, Nicolo Yesu yaka, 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 malattia via, problemi via, vergogna via, preoccupazione via, ansia via, sofferenza via, povertà via, e Satana giù, e con lo Yesu yaka, con lo Yesu yaka, con lo Yesu yaka.